un convegno alla provincia dal tema prevenzione dei rifiuti pericolosi, un'iniziativa fatta in collaborazione con il Dipartimento regionale dell'acqua e rifiuti e altri ordini professionali. Ecco quanto è importante un'iniziativa di questa e quale sarà il tema trattato. Ne parliamo con il dottor Achillo Furioso. Sì, è un evento importante, si inquadra nella settimana europea per la riduzione dei rifiuti, al quale il Dipartimento a cui appartengo io, il Dipartimento Acque e Rifiuti, coordinato dall'ingegnere Salvatore Cocina, ci ha delegati di organizzarlo appunto. È un evento che ovviamente riguarda i rifiuti, quindi ha avuto anche l'avallo e il patrocinio di quasi tutti gli ordini professionali tecnici del settore e quindi noi anche come ingegneri, io sono anche al Consiglio dell'Ordine degli Ingegneri della provincia di Agrigento e non abbiamo ovviamente fatto mancare il nostro patrocinio. È un importante evento che vede insieme sia operatori economici che si occupano di smaltimento dei rifiuti pericolosi, vede l'intervento qualificato di alcune associazioni ambientaliste come il WWF e consentirà a chi opera nel settore di farsi anche un quadro più completo su come prevenire i rifiuti pericolosi e i danni che da essi possono provocare se vengono gestiti male. Sì, noi come WWF abbiamo un ruolo un po' di sentinella del territorio e cerchiamo sempre comunque di avere un occhio attento a quelle che sono le problematiche legate ai rifiuti. In questo caso stamattina stiamo parlando di rifiuti speciali e pericolosi e conseguentemente dobbiamo essere ancora più attenti proprio perché è dai rifiuti speciali e pericolosi e non solo dai rifiuti normali di cui noi siciliani abbondiamo. Fra l'altro abbiamo questa fama di non essere particolarmente capaci di salvaguardare il nostro territorio dai rifiuti diffusi nell'ambiente. I rifiuti diffusi, se sono pure pericolosi, diventano per l'ambiente ancora più pericolosi. Prevenzione dei rifiuti pericolosi, un'interessante iniziativa svolta dal Dipartimento regionale dell'acqua e rifiuti, dove partecipa anche l'architetto Antonino Lobrutto nella qualità di funzionario del Dipartimento regionale dell'acqua e dei rifiuti. Ecco, qual è la situazione che emerge nel nostro territorio in merito a tale tema? Allora, oggi quindi stiamo celebrando un'azione ricadente all'interno della 10ª edizione della settimana europea della riduzione dei rifiuti. La Sicilia per il secondo anno è la prima, non la seconda, per la seconda volta è prima in Italia ad aver organizzato oltre 200 interventi con i comuni, con le associazioni di volontariato, con le scuole e oggi noi qui alla provincia. La situazione in provincia sta migliorando, la raccolta differenziata sia nel capoluogo che nelle grandi città sta iniziando ad aumentare, avendo raggiunto già una media provinciale superiore al 40%. È uno dei fatti recenti ed ingiustificabile da parte del governo regionale è che in data 15 novembre, pochi giorni fa, con un colpo di penna, con un'operazione politica del tutto ingiustificata, hanno eliminato uno degli impianti che era indispensabile per il nostro territorio, trattando la frazione organica ricadente all'interno dell'area industriale di Ravanusa, costringendo un aggravio dei costi per i cittadini relativo al conferimento della frazione umida in giro per la Sicilia e andando ad incrementare sempre più gli impianti a gestione privata, penalizzando gli impianti di pubblica utilità. Quindi bisogna oggi dare un cambio di passo, invertire la rotta su cui la politica regionale negli ultimi anni ha intrapreso, quella di eliminare i privati e dare maggiore consistenza
agli impianti a totale gestione pubblica. I REE sono i rifiuti di apparecchiature elettriche ed elettroniche, ovvero gli scarti, i frigoriferi rotti, le lavatrici, i telefonini, cioè tutto ciò, le lampade, tutto ciò che contiene un dispositivo elettronico ed elettrico. Questo tipo di rifiuto negli anni ha assunto un valore soprattutto economico, perché è un rifiuto che è altamente tossico se immesso e lasciato nell'ecosistema e quindi nell'ambiente. Invece se recuperato ha un alto valore economico, perché proprio le parti elettroniche ed elettriche vengono recuperate e vengono rivendute e riutilizzate. Quindi è un peccato, e quindi si deve puntare, quando si inizia a fare una raccolta, si deve puntare e fare una raccolta dedicata proprio di questa tipologia di rifiuti.